seconda puntata della Divina Avventura, iniziamo con la stupenda lettura. Poi riprese la discesa nella Valle Dolorosa, dove il male non si pesa, ce n'è tanto, ce n'è aiosa. Del secondo cerchio, ecco, all'entrata sta Minosse, che col ringhio cupo e secco proprio a tutti dà percosse. Egli è il giudice dei morti, un gigante assai severo, che randella colpi forti, vendicando un lutto nero, che gli era capitato nella sua vita terrena. Il figliolo tanto amato gli fu ucciso con gran pena. Per la perdita accecato dal dolore travolgente, ora le sta lì, bardato, da una coda avvolgente. La sua coda in aria mena, giudicando i peccati, e percuote, ahi, la schiena di malvagi e scellerati. Questo è il luogo dei dannati, senza pace e senza luce, dove vanno i tormentati, che passione mal seduce. La bufera li molesta, e nel vento fa penare, come il mare in tempesta, che non cessa di rombare. Piangon forte i lussuriosi, sbatacchiati qua e là, quei lamenti dolorosi sono per l'eternità. Poco dopo Dante vede due fantasmi che hanno amato, d'un amor che non concede tregua, tanto è disperato. Io son Paolo Malatesta, dice l'uomo martoriato, dalla livida tempesta che lo lascia senza fiato. Il mio nome è Francesca, dice lei con sentimento, che la nostra storia riesca a far breccia in chi sta attento. Mi fu scelto un marito quando ero ancor bambina, rozzo, zoppo, incattivito, egli fu la mia rovina. Amai Paolo, suo fratello, senza dirlo ai genitori, mi pareva colto e bello, ma l'intrigo saltò fuori. Sotto gli alberi, sui prati, leggevamo l'ancillotto, e tra baci appassionati ci sorprese quel gianciotto. Fu quel libro galeotto, chi lo scrisse altrettanto, quell'amore se interrotto era storia fin in pianto. Scendono una scala ancora, Dante e l'amico poeta, e trovano la dimora di un orco che inquieta. Tutti quelli che in vita hanno amato caramelle, torta sacher ben farcita, merendine e ciambelle. Ha tre teste il criminale, e le zampe con gli unghioni, e Cerbero, l'animale, che tormenta i golosoni. Latra forte come un cane, ululando come un lupo, mangia uomini e non pane, ha lo sguardo rosso e cupo. Quando le bocche spalanca, si sprigiona un gran fetore. Il disgusto qui non manca, che schifezza, che odore! Ringhia e abbaia quel cagnone, e feroce mostra il dente, mentre scroscia nel burrone pioggia grigia e persistente. Maledetta, eterna neve, giù dal cielo scuro cola, il goloso se la beve come fosse Coca-Cola. Sulla sporca mescolanza di fanghiglie e di sozzura, Dante con Virgilio avanza, tutto pieno di paura. Se hai il coraggio di continuare, la prossima puntata devi guardare.